www.feyyaz.tv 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 Io ho capito tutto, mi ero andato a prendere il turbo per la fotografia. Io mi sono trovato la gente, cioè non mi sono trovato così solo! E ho detto ah! Io ho capito tutto, mi ero andato a prendere il turbo per la coreografia. www.feyyaz.tv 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 Il Tupiun non era... Ma poi il Tupiun è di zombie eh! Ah no davvero, Tupiun è di qui e poi il Tupiun è di zombie! Il Tupiun è nato qui! Tante cose sono nate in morte! Non è che giocare fuori dagli schemi è nato qua! Quello è solo qua! Ma il Tupiun non è solo qua! Tupiun! Un scontro aereo! Stavano due però! Ma è schifo lui! Ehm... Ehm... Si non sai cosa fa! Tutto visto eh! Tutto visto! Aia... Quale violento! il mi ha sfidato il gol della merda si è altissimo la prospettiva che ne importa ma te non sei in porta porco io pensavo se fosse in porta ero lì tranquillo che arrivavo le alluminazioni figliolo e qua no vai in mezzo ci sono ormai dovresti capirlo io devo andare in porta io non c'ho turbo la devi cavare da solo però loro fanno schifo eccolo eccolo lo vedo già no nel mare blu nel mare blu il gol lo vedrai tutti quel gol non torneranno più non so più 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 ma lei è fastidiosissima ma lei è fastidiosissima ma lei è fastidiosissima ma lei è fastidiosissima ma perchè lui deve sempre rompere i coglioni poi avanti non è che ci va subito si no è tranquillo poi dopo va ah giù ah giusto una partita da giocare è facile c'è il turbo però faccio palo proprio palo ma stai lo so che sono dei testi di casa sto volando eh però non lo no ma no i double posso andare non a casa in una villa vai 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 tu mamma mia bello questo che peraltro io sapevo che me lo avrebbero io penso che ci fosse andata se ci... fuck fureden se ci fosse andata diretto vai te se ci fureden i miei denti scintillano come le stelle in terra non mi devo mai dataro e neanche tanto a me gira illuminando il mondo come annata come annata sferti c'è il tuo quarto no non ci può essere il canto dimmi dai no bastardo ero sicuro del col perchè era la canzone dimmi dai temi no? eh io sto volando un attimino dai chi è quello che l'ha cantata? è la ship skyline e mi dà dire del giro ma non è un amici tutto temporali io avevo capito tutto io usavo tutto quello li comunque avrò a parare acquamenn si carcano modello 90 lo chiamo guano lo chiamo guano non lo vedi che il suo nome è uguale a acqua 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 man certo certo no eh no eh vinolini non è vinolini è fa schifo fa più schifo guanoli ti dirò io non so cosa è successo lo sai che non lo so neanche io ero lì no è stato bravo lui è stato bravissimo è stato bravo lui che prato quell'altro sta facendo un cazzo è lui è qualcuno modello 90 quell'altro è quello che ti pare anche la merda è stato bravo anche andare a casa no qua sono io l'unico che può andare è veramente è stato bravo per andare a casa due volte aiaaaah perchè mi sento rompere guarda dov'è sai che non ti sono voluto andare perchè tanto me la parava vuole fare questo punto da questo momento ti sei one e io sono pindu va bene vai one vai pindu no io sono a muro e ti sei pinta vai mura mura e poi tu puoi pinta poi bella metà senza non capirà due teste in croce che guarderanno questo beh che chi vuoi che lo guardo guardami grandi mura e pinta e qualcuno altro l'ho driblato f***mi hai distrutto qualcuno godai da 91 fai no ma fai schifo passaggio in mezzo ero che t'avevo superata perchè te hai fatto quello ero finito il turco ero capito ma ho detto ero finito aiaaa che divocchi ha avuto posso capire uno di noi due posso capire uno di noi due quando il gol della merda sceglie le sue vittime non c'è motivo di farlo non c'è modo di farlo non c'è motivo di farlo non c'è motivo di farlo qualcuno che qualcuno prende gol perché li vedo neri li vedo neri ti non li vedi neri vedi neri vedi neri vedi poche due rossi non c'è motivo di farlo alla posta alla posta ciao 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 ciao